ragazzi ora vi farò vedere come si mette il rossato il rossato allo labbro allo labbro ma è italiano da modo da creare dirittezza la dirittezza è proprio allo labbro sono confuso ma quando mi apri questa bocca per mettere il rossato ma tu stai mangiando bellissimo io sono sicuro che tu stai mangiando eh non ti mangi il rossato levate il gelamano che ci sono su che sono top amio bellissimo anche i colors favoloso nubicù arriva da panza ancora più buono yes amore mi sta bene al labbro tu stai una bomba hai creato una dirittezza con i palo labbro che non lo sapevo spiegare